Bene, buonasera a tutti e a tutte. Siamo qua col rientro dopo le vacanze dei famose tavole rotonde del progetto Highland Community Manager e il 4 settembre, l'inizio del mese di transizione tra la luce e la notte dell'inverno. In questo momento siamo qua con Paolo Varese, Sara Spissu e Viola Di Tullio, che coinvolgerò in un dialogo aperto e molto tranquillo, perché la nostra audience è molto vasta, è fatta di persone, possono essere ricercatori, ma anche semplicemente persone interessate a queste tematiche, quindi che vivono, che sono interessate alle aree interne, che possono essere amministratori, quindi abbiamo veramente tante tipologie di persone. Noi non cerchiamo un linguaggio elevato o complesso. L'High Community Manager, il progetto che è finanziato dall'Unione Europea sul programma Erasmus, nasce proprio per attivare questi dialoghi, quindi non tanto per fare lezioni frontali, ma per connettere le persone, per fare in modo che si inizi a parlare. Un Highland Community Manager non è un professionista che fa Highland Community Manager, ma è una persona che opera nelle aree interne, nelle aree marginali, nelle aree rurali interne, ma anche nelle periferie urbane, attenzione, perché o addirittura in Laguna Veneziana, perché abbiamo molti che ci seguono e che fanno parte delle organizzazioni che lavorano nelle lagune, che cerca di capire le complessità nelle quali sta operando. Quindi in realtà, ecco, non è così ristretto. Ora, il tema di questo mese di settembre è la sostenibilità ambientale e la crisi climatica. Questo webinar lo facciamo in italiano perché tutte le relatrici previste erano in italiano e è arrivata anche Arianna Verdecchia. Ciao Arianna, stiamo cominciando a diventare quasi una famiglia. E, mm, e oggi decliniamo un po' il tema della relazione con l'agricoltura, con le pratiche agricole, sempre nell'ottica della crisi climatica. Logicamente io mi ero preparato una perfetta scaletta che dovrò reimprovvisare, ma questo è normale, noi antropologi siamo abituati a improvvisare. Allora, io intanto vi chiederei di presentarvi brevissimamente, perché abbiamo meno di 60 minuti, a questo punto 50, quindi vi presentate velocissimamente, parte Viola Di Tullio, stiamo parlando di un tweet o due sms per chi viene dal secolo scorso. Eccomi. Allora, buongiorno, buonasera a tutti e a tutte. Allora, io sono una dottoranda al momento in filosofia etica ambientale, ma vengo da una formazione di antropologia, soprattutto antropologia ambientale e legata al cambiamento climatico, quindi insomma sono un po' di anni che mi occupo di questi temi e temi vicini e da 2 anni ormai sono anche all'interno di CREA e collaboro insomma con Fabio soprattutto in progetti legati a foreste, comunità, gestioni territoriali e ambientali. Ecco. Perfetto, vai Sara, a te la parola. Allora, io sono una biologa di formazione, in particolare la mia tesi era in microbiologia ambientale e in questo momento mi occupo di laboratori nelle scuole, soprattutto a tema apistico. E ho curato 2 anni fa, sono stata responsabile regionale per un progetto di cittadinanza attiva nella città metropolitana di Cagliari, che si occupava in particolare di rivitalizzare l'idea che le persone hanno del loro territorio e quindi mi sono occupata in particolare dei collegamenti con le associazioni locali e anche a livello verticale con l'associazione nazionale. Molto in breve. Perfetto così. E Paolo Varese che si è unito all'ultimo momento e ci fa molto piacere aver ospitato. Vai Paolo, a te la parola. Allora, io sono tecnico forestale e botanico, lavoro principalmente in Piemonte, ma ho lavorato a cavallo tra Italia e Francia per un po' di anni,
faccio il libero professionista e quindi a secondo degli incarichi che ho diverse attività, anche diversi cappelli. Faccio parte di alcune associazioni tecniche che cercano di recuperare un modo di fare a livello di gestione di ambienti naturali più prossimo alla natura, sia questo in campo fluviale, in campo forestale, eccetera. E la mia attività adesso cambierà, nel senso che sto promuovendo un arboreto didattico a casa mia e questa sarà l'attività dei miei prossimi anni. Questo a grandi linee. Ho Perfetto, perché lavorato a abbiamo... alcuni progetti partecipativi in passato, sia a livello di progetti europei, sia a livello locale. Ma guarda, perfetto perché già l'idea dell'arboreto didattico mi piace moltissimo. Poi abbiamo tre punti di vista molto diversi, no? Quindi possiamo attivarci su questa discussione in modo molto molto interessante. Allora, io farei intanto partire Viola, quindi manteniamo questo giro. Vi prego di fare giri abbastanza veloci. La prima parte è un po' legata ognuno di voi a quello che è il suo tema, quindi approfondite un pochino Viola il suo tema di ricerca, Sara la sua professione e la relazione con le api, che sono un elemento essenziale molto sconosciuto, e soprattutto la cittadinanza attiva, perché è un elemento centrale nel nostro. E poi Paolo sulla dimensione forestale e questa nuova innovazione. Il tema è anche la crisi climatica, ok? Quindi io parto con Viola Di Tullio e dico, ma ecco, nel tuo lavoro sul campo, tu hai visitato tante, alcune le abbiamo fatte insieme, no? Di visite. Ecco, come la relazione con il paesaggio sta, si attiva con tutti gli elementi non umani, no, del paesaggio, e queste come possono diventare o sono pratiche comunitarie, ma soprattutto in questo momento di crisi climatica. Allora, grazie Fabio per la domanda, sarà difficile rispondere in breve. Farò qualche specifica in più che prima non ho fatto. Allora, io in realtà per la ricerca di dottorato mi sto occupando nello specifico della relazione tra uomini e piante, quindi sia a livello di comunità sia a livello individuale, e in realtà alla fine diciamo, la ricerca ha preso una direzione più legata all'ambiente urbano che a quello forestale. Ehm, quindi, insomma, cerco di risponderti all'interno di questo quadro. Come ben sai, le interviste che abbiamo fatto noi, le persone che abbiamo incontrato, erano tutte persone che nello specifico si occupavano di gestione, manutenzione, del verde. Erano principalmente potatori, quindi potatori di alberi urbani, e diciamo che non è iniziata la ricerca così, ma come succede spesso in antropologia, ha preso delle direzioni completamente diverse, che in questo caso sono state molto interessanti, perché appunto la domanda diventa come relazionarci in modo diverso alle piante in un'ottica di cambiamento climatico, cioè sarebbe in un'ottica generale, ma soprattutto nel momento in cui ci ritroviamo di fronte a una crisi climatica, crisi ambientale, e parliamo spesso di verde. Alla fine però quello che emerge è che molto spesso le persone che hanno un punto di vista privilegiato di conoscenza profonda rimangono fuori dal dibattito, prima cosa. E soprattutto poi diciamo, i soggetti non umani coinvolti molto spesso anche rimangono, diciamo, un po' fuori dalle decisioni, non se ne viene a capo. Quindi diciamo che un po' l'argomento di ricerca di cui mi occupo io è anche forse un esercizio pratico ma anche intellettuale di cercare di ripensare questi non umani, che siano piante, che siano animali, che siano api, in che modo si relazionano poi con gli umani nel quotidiano, nel tecnico, in tutti i vari punti di vista, che non siano semplicemente quelli appunto della ricerca scientifica o della ricerca tecnica, diciamo, non so se è chiaro. E, Molto, molto chiaro. non so, per il momento direi mi fermo qui, poi magari elaboro un po' più avanti. Perfetto, perché cerchiamo di elaborare un dialogo corale. Quindi, Sara, noi abbiamo già fatto un bel colloquio, e
mi interesserebbe questo tuo, sempre su questa idea di relazione con gli elementi che tu conosci, quindi le api, la parte speciale della tua dimensione biologica, scusa, di biologa, scusate, a volte mi scappano i termini, vai, a te un po' la parola. Allora, sembra quasi capitato a fagiolo questo tema, perché proprio in quest'ultimo anno, con la collega che è apicoltrice, abbiamo collaborato con l'Università di Sassari nella mappatura delle vespe e dell'evoluzione anche dell'ingresso delle nuove specie all'interno della Sardegna, che è una location privilegiata, perché appunto noi beneficiamo del fatto, nel bene e nel male, che siamo un'isola e quindi abbiamo dei confini estremamente definiti. E in particolare in questi ultimi anni si è assistito all'ingresso della Vespa crabro nel nord Sardegna e invece della Vespa orientalis nel sud Sardegna. E per la prima volta quest'estate è stato purtroppo rinvenuto un nido di Vespa velutina, che è un flagello per gli apicoltori, quindi c'è stato un sollevamento popolare, ma questa Vespa velutina con tantissima comunicazione istituzionale fatta veramente in modo non specifico, e quindi il termine Vespa è stato preso come paradigma di qualsiasi cosa fosse brutto e cattivo. Le vespe che ci mangiano, le vespe che uccidono, le vespe cattive, senza pensare che in biologia non esistono queste classificazioni, non c'è un buono e un cattivo, ma c'è un equilibrio che purtroppo non è più un equilibrio. Purtroppo la natura viene piegata a quello che insomma gli ultimi anni, e non solo gli ultimi anni, hanno visto a carico dell'uomo, esclusivamente dell'uomo. Quindi c'è stato appunto adesso c'è questa fobia per la Vespa orientalis e questo, io lo chiamo atteggiamento dell'angelo sterminatore, per cui si richiede in continuazione l'intervento dei vigili del fuoco, l'intervento quando non ci sono poi degli interventi assolutamente personali con spargimento di veleni ovunque, che non capiscono, che l'uomo medio, zia Maria lo chiamiamo noi, non capisce che i piretroidi insomma vanno un po' dappertutto, sia sulle temutissime vespe, che poi non dovrebbero essere temutissime, ma anche sulle farfalle e sulle api stesse. Quindi c'è, insomma, dal punto di vista antropologico è un periodo dove la divulgazione fatta bene e il lavoro che faccio io di divulgazione nelle scuole assume un significato assolutamente importante. Perfetto, perfetto, grazie, perché vedo che proprio quando ho detto cade a fagiolo mi è piaciuta molto, perché a volte ci sono queste serendipità, no? Ecco, quindi ora decliniamolo nel terzo ambiente, no? Quello delle aree forestali, del lavoro di Paolo Varese e della sua anche sfida all'arboreto didattico, e quindi abbiamo anche questa dimensione della didattica che esploreremo poi a un certo punto. La lascio un attimo in sospeso. Vai Paolo. Allora, io ho a che fare con dei dualismi che nel discorso comune sono spesso opposto e imparlabili tra di loro, no? Che è quello tra tradizione, quindi aspetti tradizionali, pratiche tradizionali, e innovazione, aspetti innovativi non solo a livello tecnologico ma anche mentale, e dall'altra parte ha un altro dualismo che è quello tra selvatico e non selvatico, tra selvatico e addomesticato. E sembra che diciamo, questi dualismi siano sempre più polarizzati, cosa che non è assolutamente così. Per cui la mia lotta personale è riuscire a capire che per esempio nell'ambito delle specie alloctone invasive non è che siano tutti feroci saladini, no? Quindi è questione di trovare un equilibrio, di capire che senso può avere un certo tipo di gestione, e anche per quanto riguarda l'aspetto delle specie selvatiche e non selvatiche, senza arrivare a carnivore e lupo, ci sono degli atteggiamenti che sono sempre molto, molto in bianco e nero. Quindi il mio compito è cercare di, non dico di mediare, ma di mostrare sempre un rovescio della medaglia a quello che sembra essere invece un aspetto estremamente polarizzato nel bene e nel male.
Quindi in questo momento mi occupo molto di specie invasive, di riuscire a capire che anche all'interno di ambienti più o meno naturali, quindi seminaturali e naturali senza l'intervento umano, le cose possono andare come sono andate da milioni d'anni a questa parte, ovvero che la natura ha delle sue regole, la natura ha dei suoi processi, e che al centro di tutto non sempre ci deve essere l'uomo, ecco. Questa è la grossa difficoltà perché c'è una sorta di interventismo in qualunque tipo di ambiente si voglia gestire una situazione. Allora è ovvio che in ambienti seminaturali o antropizzati, prati, pascoli, l'attività umana e delle bestie, per esempio, che vengono allevate è centrale. Perché se un prato tu non lo sfalci, nel giro di 10 anni ti ritrovi quasi un bosco, no? Ma è anche vero che ci sono delle pratiche tradizionali che sono riuscite a mantenere un aspetto appunto seminaturale nel tempo, per cui si è trovato un equilibrio. Questo equilibrio è stato rotto da cosa? Dall'economia di mercato, per cui tutta una serie di prodotti che venivano diciamo ricercati 80 anni fa, oggi non hanno un mercato e quindi da risorsa sono diventato uno scarto. Allora la sfida è riuscire a capire come una risorsa può ritornare tale, senza essere antieconomica e senza trovarsi in quella situazione in cui non puoi che trattarla in modo sommario, sia perché uno si fa i conti in tasca, sia perché è un tipo di prodotto, diciamo così. Per esempio la frasca da dare agli animali è un tipo di prodotto anacronistico per certe visioni agronomiche. E quindi è un po' una lotta di questo genere qua, che cerco di portare avanti sia da un punto di vista tecnico, sia da un punto di vista proprio della mentalità rurale, ragionando sulle prospettive, sui tempi, eccetera. Quindi in tempi di globalizzazione poi ce n'è sempre una nuova, no? Si diceva prima delle varie vespe, anche in ambito botanico ci sono specie nuove che arrivano ogni giorno, vengono scoperte di nuove, non tutte sono problematiche, ma molte possono essere. Quindi questo è un po' il mio combattimento attuale. Come vediamo abbiamo tre prospettive che hanno una serie di parole comuni, no? Io ho isolato le parole comuni, le polarizzazioni, l'assenza di interlocutori specialisti all'interno del dialogo pubblico e della comunicazione, anche se ognuno di voi cerca di fare quello che può, la cattiva interpretazione delle trasformazioni, no? Che il mondo viene un po' visto come qualcosa che è sempre stato in un certo modo e sempre sarà così, ed è questo eterno presente della percezione odierna, che si cerca di conservare un presente che è una trasformazione continua, ma questo noi lo sappiamo. E, ecco, ora vi rilancio un attimo il secondo giro, in cui vi chiedo di declinare un po', di fare un piccolo sforzo nel suggerire su come potremmo affrontare queste problematiche che avete descritto nella relazione con il non noi, cioè il non umano, e quali potrebbero essere le soluzioni da proporre. Quindi rilancio a Viola e logicamente fate dei casi specifici, più agganciamo a degli esempi pratici meglio è comprensibile per chi ci ascolta. No, quindi date pure tranquilli, siamo a 24, quindi abbiamo ancora mezz'ora abbondante. Allora, per quanto riguarda, insomma, questa domanda, quello che mi verrebbe da dire è soprattutto appunto in ambito urbano, che come diceva anche Paolo, cioè se prendiamo le piante in ambito urbano, è chiaro che l'approccio principale è un approccio interventista, perché insomma anche nel linguaggio, proprio se si vanno a vedere i documenti redatti, insomma, dai comuni, dai municipi, molto spesso il linguaggio, no, è un linguaggio molto interventista, molto legato alla gestione, molto legato al controllo, a questi corpi delle piante che devono essere, no? Devono avere un determinato stile, determinate altezze, una determinata estetica, eccetera, eccetera. E quindi appunto, diciamo, mi incuriosisce molto questo discorso di come invece cercare un diverso dialogo con il verde in città, no? Con le piante. Appunto diciamo un po' nell'ambito della mia ricerca
le soluzioni sicuramente io non essendo tecnica, non conoscendo, diciamo, nello specifico questi temi di botanica, eccetera, non potrei dare una soluzione in questo senso, però diciamo, i potatori con cui lavoro io, per esempio, si è creata questa dicotomia molto interessante, no, tra quelli che loro chiamano gli omini della motosega e invece il tree climber, no? Il potatore, quello che sale in corda, che si usa anche lui la motosega chiaramente perché ormai è uno strumento diciamo diffuso, però la usa con un approccio completamente diverso, in cui l'approccio è più quello legato alla cura che alla gestione pura nel senso di appunto controllo, eccetera, e in cui la pianta va controllata, sì, perché? Perché si instaura una relazione con l'uomo, quindi se io la pianta poi non la arrivo ad appotare, chiaramente rischiano che cascano i rami, le persone si fanno male e costituisce un pericolo. Ma quello che costituisce il pericolo non è l'albero stesso, chiaramente, ma è la gestione che viene fatta. E quindi riaprire sicuramente un dibattito su questa cosa, un dibattito su come le persone poi molto spesso si vivono invece le piante in città, che è una questione che non viene spesso, si parla magari del parco specifico, no? Però insomma non c'è un vero e proprio dialogo, una vera e propria domanda su, cioè molte persone non sanno che piante sono piantate vicino a casa loro, non sanno come si interviene su queste piante, quante volte, e cosa succede. Quindi forse riaprire un pochino lo spazio pubblico, soprattutto mi verrebbe da dire nei comuni più piccoli, dove per esempio io ho fatto ricerca a Lucca e nella mia città natale, che è Fano, nelle Marche, che più o meno ha la stessa grandezza di Lucca, sono le due città specchio del centro Italia per me. O magari in città, diciamo, chiaramente in metropoli, magari parlare più di gestione di quartiere, non lo so, però ecco, anche andare nelle scuole. Con Fabio abbiamo fatto questo progetto ormai 2 anni fa, mi pare, nelle scuole elementari, andando a parlare ai bambini un pochino di piante, che cosa gli alberi facessero per no, il clima, il drenaggio, cioè perché era importante, insomma, averli nelle città, eccetera. E cioè, anche nei programmi scolastici comunque c'è una riduzione proprio della comprensione e della complessità delle piante che è disarmante. Quindi ecco, forse ripartirei da qui per riconnettermi poi anche al discorso dell'educazione e della divulgazione, ecco, fatta bene. Sara, a te l'onore. Allora, quello che ho visto io girando nelle scuole, sto parlando di scuole dalla scuola dell'infanzia alla secondaria di primo grado, fondamentalmente quest'anno probabilmente andremo anche in quelle più grandi, ai più grandi. Quello che ho visto io è che la conoscenza apre mondi, cioè quando uno conosce, quando uno approfondisce la vita, le varie fasi della vita di un insetto, o comunque di un albero anche, è come se si illuminasse quella cosa, come se passando nelle strade quella cosa che prima c'era ma non si vedeva, improvvisamente acquistasse vita. E questo mi è capitato anche con le guide ai GAE, ho fatto delle docenze dove loro mi dicevano fino a ieri non avevamo idea che quali fossero le dicotiledoni e le monocotiledoni, qualcosa che per i botanici veramente, per qualunque biologo, chiunque, è la base assolutamente, e che sicuramente hanno studiato, perché alle superiori si fa, neanche alle medie. Però diventati grandi questa cosa rimane relegata in un passato lontano. E invece loro mi dicevano, adesso passando nelle strade, anche semplicemente un'aiuola, noi riusciamo a riconoscerle, cioè sappiamo che quella è una monocotiledone, quella è una dicotiledone e acquistano vita, sappiamo cosa sono. Per quanto riguarda le api, anche noi ci siamo accorti di questo fatto qui, cioè le api sono sempre state a fianco all'uomo e non c'è insetto libero un altro insetto libero che venga in un certo qual modo addomesticato dall'uomo, perché comunque le api, anche se allevate, mantengono la loro selvaticità, l'apicoltore non ha il guinzaglio, loro entrano ed escono come vogliono, non le si segue, eppure non si conoscono nel dettaglio e non si sa per esempio che anche oggi ci sono tantissime api, parlo dell'Apis mellifera, che vivono nelle nostre città, che hanno gli alveari nelle nostre città. Proprio l'altro giorno mi diceva la collega che è stata chiamata in un condominio dove da 2 anni le api stazionano
e le persone le dicevano: ma sono molto vicini a dove passiamo noi, cosa facciamo? Si possono togliere, posto che era impossibile, a meno di smantellare tutta la facciata, togliere quel gruppo di api. E la collega dice: ma è proprio necessario toglierle? Se fino adesso non vi hanno dato problemi, non hanno punto nessuno, perché non le lasciamo lì? Anzi, osserviamole, vediamo un po' che cosa. E dovremmo fare anche noi, abbiamo in programma un incontro di divulgazione con i condomini di questo condominio, proprio per raccontare chi sono questi insetti che fino a ieri erano visti con diffidenza, ma che adesso fanno parte del condominio, sono l'ennesimo condomino, perché poi in realtà funziona così. Spesso noi vediamo la natura come qualcosa di diverso da noi, mentre invece noi siamo natura. Le città in realtà sono natura anche loro, perché ci vivono gli uomini che fanno parte della natura. Quindi anche questo passare da un egocentrismo piramidale a un ecocentrismo circolare è un passaggio fondamentale per le nuove generazioni, ma anche per le vecchie. Anche se le vecchie tendono molto, come diceva Paolo, ad avere un atteggiamento interventista, quindi di addomesticazione, però fino a un certo punto. La domesticazione la puoi fare con animali che tieni al guinzaglio, la puoi fare con un mattone, ma non la puoi fare con un essere vivente. Un albero devi decidere quando lo pianti, quanto dovrà diventare grande, considerare le radici, considerare tutto il suo habitus. Non puoi dire quest'albero, vabbè, lo lasciamo qua 10 anni, poi si toglierà e si ripianterà. Quindi secondo me la conoscenza è veramente la chiave di volta per allargare l'occhio e quindi far comprendere a tutti, non soltanto ai bambini, che facciamo parte della natura e che non siamo a capo di niente, ma siamo inseriti all'interno. Abbiamo visto che cosa è successo quando l'uomo si è messo a capo della natura con le sue regole che volevano dire: io sono quello che sta al vertice. Non è proprio così. Ogni tanto mi dimentico che stacco il microfono. Grazie Sara, è veramente molto interessante questa eh, eh, trasformazione del punto di vista, no? Sì, sono d'accordo, se lo dicevamo anche noi antropologi, è centrale. Se non esiste il concetto di qualcosa, non vediamo le cose, le vediamo come un'uniformità, no? E quindi, ecco, a costruire queste idee è essenziale. Passo a Paolo, vediamo come lo decliniamo nell'altro ambiente, quello dove un po' meno umani e un po' più alberi, mettiamola così. Anche qua è un aspetto legato alla conoscenza, quindi Sara che ha detto delle cose giustissime, valgono anche per ambienti meno antropizzati che una città. Io lavoro con dei colleghi, per esempio un agronomo che si occupa di stabilità delle piante, fa VTA, queste cose qua, che mi diceva che il problema, oltre alla conoscenza, sono anche le abitudini malsane, nel senso che c'è da una parte così si è sempre fatto, che rimane molto negli amministratori come qualcosa di immanente da cui è possibile deviare. Dall'altra parte c'è un principio di delega, perché laddove arriva un esperto, dice ah, ci penso io, faccio tutto io, so tutto io, la società non cresce attorno a lui. Quindi la conoscenza va anche resa partecipata. E questo non è facile, lo sappiamo tutti. Quindi la partecipazione è importante e vanno fatte cadere anche delle barriere che esistono tra l'esperto e il non esperto, non diciamo annullando questa distanza, ma facendo in modo che non ci sia incomunicabilità e dall'altra parte anche tutta una serie di barriere che abbiamo messo tra le varie discipline. No? Discipline, non so, i progetti interdisciplinari, specialmente nel nostro paese, fanno una fatica bestia, perché c'è l'esperto di ogni settore che spesso non comunica con gli altri, fa il suo lavoro, magari conosce tutto di quasi niente e quindi alla fine poi il suo impatto è molto relativo. Poi c'è appunto l'aspetto della partecipazione. Allora, con un altro mio amico e collega che fa l'erpetologo.
L'erpetologo si occupa di serpenti, lucertole, iguane, queste cose qua, animali spesso terrifici. Ed ero con lui l'altro giorno, lui fa parte di un servizio, lui lavora in Francia, a cui si rivolgono le persone che per esempio trovano dei serpenti nel giardino di casa. E lui molto semplicemente si fa dire cosa ha visto, gli si fa mandare una foto tramite WhatsApp e poi interviene dicendo guarda, che questo tipo di serpente non devi fare niente, oppure stai lì tranquillo, dopo un po' se ne va. Quindi spiegare con molta calma, con un linguaggio semplice, cosa succede. Per quanto riguarda le piante in città, io ho visto anche una questione di cultura generale. Da noi c'è l'abitudine a voler completamente controllare tutto. Allora è vero, se tu c'hai una pianta che passa sopra la linea elettrica del tram, è meglio evitare che ci siano dei rami secchi perché cadono giù, fanno casini. Però io ho visto anche in città, adesso sono stato a Cracovia, ero stato a Brno l'altra estate, non parliamo in Nord America, dove ci sono delle piante enormi mai potate, è una zona urbana dove nessuno dice niente, magari cade un ramoscello, non si fa niente. È chiaro che vanno monitorate, no? Però il dover intervenire anche in un ambito urbano è una questione culturale, per cui c'è paese, mentalità e mentalità. Mm. Quindi dove gli aspetti culturali sono predominanti in un senso di presupposti o ideologici oppure di pratiche così consuetudinarie, la porta alla conoscenza è più difficile. Quindi bisogna provare a scardinare queste strutture mentali a volte più che entrare in un ambito strettamente tecnico. Bene, guarda, mi è piaciuto molto perché questo conoscenza partecipata, spiegare cosa succede, mi ha fatto subito pensare che in realtà l'umano ha vissuto con la conoscenza della natura che lo circondava per centinaia di migliaia di anni. Improvvisamente negli ultimi 40 anni, 50 anni, perché le baseline, una volta pensavamo che si cambiassero ogni generazione. In realtà gli ultimi studi confermano che abbiamo un as usual che è molto più corto, può essere addirittura di 5, 7, massimo 10 anni, dove quello si è sempre fatto così, ma da 10 anni, però siccome viviamo questo eterno presente, quello che si è sempre fatto è quello che si fa oggi e si cerca di continuare a farlo. Quindi una profonda ignoranza rispetto alla natura e una paura rispetto a i serpenti sono classico. Io vivo un po' in campagna, qui ci sono pieno di biacchi che lasciano le loro pelli mostruose in giro, il terrore della ci sono le vipere. No, non sono vipere, ci sono anche le vipere, impariamo a riconoscerle. Ecco, ora io vi chiedo di fare un passaggio e intanto approfitto per dire al pubblico, scrivete in chat se avete delle domande, per favore, in modo tale che interagiamo anche con voi. Ora vi chiedo di declinare quello che è stato detto fino ad ora in un'ottica di crisi climatica, no? Perché oltre a avere la crisi sociale, la crisi di relazione col non umano, abbiamo una trasformazione velocissima. Stiamo vivendo questa crisi climatica definitivamente come cosa mai vista. Aggiungo questa piccola cosa, sì, è vero, le temperature che viviamo oggi si avvicinano a quelle dell'epoca romana, ok? Dell'optimum di quel periodo, però, anzi, forse erano un po' più alte, però la differenza sostanziale è che noi le abbiamo raggiunte in meno di 60 anni, cioè in un secolo, e lì si era assestato tutto, quindi il Mediterraneo si era scaldato lentissimamente e non c'erano tutti i fenomeni estremi che stiamo vivendo oggi. L'altra domanda è quando si fermerà, ma questo è un altro problema. Quindi rideclinate un pochino, vi chiedo questo sforzo, nell'ambito della crisi climatica. Viola, parti tu e dimmi come potremmo, come si complica questa ulteriore variabile, come complica quello che tu stai osservando. Ma difficile. Allora, cioè difficile nel senso semplice, perché voglio dire, se parliamo di città, la crisi climatica viene subito alla mente, nel senso che anche un po', diciamo, lab di tentativi e anche di manifestazione poi dalla crisi climatica più problematica della vita quotidiana delle persone molto spesso, no? Quindi si parla di ripensare l'urbano e cioè
e si parla molto, appunto, come dicevate prima, c'è questa questione sì, della conoscenza tecnica, ma soprattutto della conoscenza comune e del cambiamento delle abitudini, degli habitat, quindi habitus e habitat, e di cultura proprio verso il verde, il non umano, l'albero, qualsiasi, diciamo, appunto, non umano con cui ci interfacciamo. Ora, ci sono tantissimi discorsi quando si parla di piante, per esempio, come sapete, immagino tutti voi, cioè immagino, sono sicura tutti voi, no? Di piantare alberi, eccetera, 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 perché l'albero equivale a quasi, no? Diciamo, no, l'opinione pubblica, però detta in maniera molto semplicistica, albero equivale a no risoluzione, ma insomma un modo per combattere, affrontare, gestire la crisi climatica. È chiaro che poi la realtà non è mai così semplice e il discorso non è neanche tanto quello, perché appunto, cioè, quando parliamo di crisi climatica parliamo comunque di una crisi sociale col non umano, quindi non di una crisi sociale tra umano e umano, ma con altre soggettività, con altri esseri, con come li vogliamo chiamare, non è questo il punto è che c'è proprio una grande crisi sociale epistemologica che dovrebbe essere trasformata in un ripensiamo lo spazio con l'altro. Quindi è chiaro che la conoscenza tecnica è necessaria per capire l'altro, diciamo, di cosa ha bisogno, ma c'è bisogno proprio di reinserire queste soggettività nella vita sociale, nella vita politica e nella vita quotidiana. Quindi appunto in questo senso sarebbe ok nella crisi climatica che spazio diamo alle piante, non solo in senso di fanno ombra per gli umani, abbassano le temperature per gli umani, ma proprio come ripensiamo la relazione più ampia che abbiamo con questo tipo di entità, per esempio. Non so, forse è un discorso molto semplice, però con il breve tempo questo è quello che mi viene in mente. Ma guarda, questo dell'uscire dall'etnocentrismo umano dove tutto è in funzione nostra, no? Anche gli servizi ecosistemici, questa grande parola che però sono tutti centrati sull'umano e l'umano non è il centro dell'universo, almeno da qualche secolo, poi lo è stato per qualche secolo, ma prima era chiarissimo e per la maggior parte delle persone era chiarissimo che non lo è. Questo degli alberi mi piace perché io sono uno di quelli che continua a dire, bellissimo, in città piantiamoli, ma fuori più che altro conserviamoli, evitiamo che brucino, evitiamo che si danneggino, facciamoli crescere meglio, perché piantare 10.000 alberi, come è la proposta ora dopo gli incendi anche in Sardegna degli ultimi emergenze, 10 milioni di alberi, scusate, cioè ha un costo che è una cosa fuori da qualunque immaginario. No, stiamo parlando di un costo che va fra i 10 e i 60 euro ad albero. Per cui, ecco, più che piantare alberi dobbiamo far crescere velocemente quelli che ricrescono e conservare quelli che ci abbiamo, se li vogliamo. E per conservarli occorre tagliare. Passo la parola a Sara, sempre su questo tema, tuo punto di vista, tua cosa, la crisi climatica, come cosa sta succedendo? Allora, il tema degli incendi è un tema che in Sardegna tocca particolarmente perché tutti gli anni assistiamo veramente a un fiorire, se così si può dire, di incendi e quindi ettari e ettari di macchia mediterranea che vanno in fumo letteralmente. Per cui questo tema del ripiantare è un tema molto attuale da noi. Ovviamente bisogna, dal mio punto di vista, ragionare in temi di progettazione a lungo termine, ok? Che sono tempi molto lunghi, sono tempi di decenni, tempi che cozzano un po' con i tempi della politica, perché poi alla fine le decisioni spesso vengono prese a livello politico, anche quest'idea di piantare centinaia di alberi. Sì, ok, li pianti, ma che alberi pianti? Qualsiasi albero? Non è possibile. Consideriamo anche che non per forza l'uomo deve intervenire dopo un incendio. Sicuramente bisogna supportare quello che c'è ancora, però la natura ha una sua strategia temporale, prima le specie pioniere, poi le altre, cioè c'è proprio, se si studia cosa succede dopo un incendio, i botanici sanno benissimo come funziona, che la natura si riprende i suoi spazi, quindi l'incendio è vero, è un danno grandissimo, però la natura ha le sue strategie e questo vale anche per esempio col tema delle api.
Perché le api esistono veramente da molto prima dell'uomo, già da quando stavano scomparendo i dinosauri, le api già c'erano e hanno delle strategie interne ben definite anche per difendersi, per esempio, dalle vespe. E quindi fidiamoci anche del fatto che la natura ha i suoi tempi e non per forza l'uomo deve intervenire immediatamente per tamponare con le sue strategie una situazione di emergenza che probabilmente ha causato lui. Quindi anche l'evento delle specie aliene, come per esempio la Vespa velutina da noi, la Vespa crabro, la Vespa orientalis, sì, sono un danno. Sicuramente gli apicoltori vogliono delle risposte a breve termine perché viene inficiata la produzione dell'anno, ma la natura non ha tempi così brevi. Quindi anche lì bisogna capire come e quando intervenire, perché se noi permettiamo che si creino degli appiari dove ci sono 40 arnie tutte insieme, quando invece in natura abbiamo che c'è un'arnia ogni tot chilometri, quindi un alveare ogni tot chilometri sugli alberi, capiamo bene che le logiche della commercializzazione del mercato cozzano con le leggi naturali. Quindi bisogna anche trovare un equilibrio tra quello che è il mercato, quindi quello che è la vendita, quello che è la sopravvivenza degli apicoltori, ma anche le leggi della natura. Quindi abbiamo anche, dobbiamo imparare anche gli stessi tecnici, quindi anche gli stessi apicoltori hanno necessità di imparare di reimparare queste leggi, quindi di capire che non si può sfruttare la risorsa fino allo sfinimento, non funziona così. Noi siamo dei custodi, allora se tu la natura la custodisci diventa una risorsa, se invece la natura la sfrutti sino allo sfinimento diventa un problema. E non si può tollerare questo. Quindi il cambiamento climatico, ok, però la natura ha le sue strategie. Mi viene in mente, non lo so, anche la guerriglia gardening, quindi quell'operazione che si fa, che hanno fatto, che spesso si fa nei laboratori, che fanno le maestre, di fare le palline di semi da lanciare ovunque, oppure chi dice mangi le pesche, tieni il torsolo e butta. Però bisogna anche capire se quelle specie sono specie del luogo, sono specie adattate. Non funziona che rimboschiamo, che per forza dobbiamo... cioè, bisogna capire qual è la ratio. Non sempre tutto va bene purché si faccia. A volte la strategia migliore è non fare. Allora, su questo mi viene in mente una cosa che cito spesso, ma durante un laboratorio venne uno dei contadini presenti, disse, ecco perché se è verde è di tutti e dove c'è abbandono è natura. E questa frase, 4 parole, racchiude la visione del cittadino rispetto al verde e rispetto a dove vede l'operatore, la persona che conosce le risorse, che custodisce, vede l'abbandono, l'altra persona, il cittadino, vede la natura. No? E quindi questo genera tutta una serie di comportamenti. Quindi mi è piaciuta molto questa idea. Tra l'altro, no, anche la trasformazione. Dopo, se aggiungi una parola sulla trasformazione delle arnie, cioè da prima quando venivano fatte al vecchio tipo al nuovo modello di arnia, oggi forse potrebbe essere una riflessione anche questa da fare, quindi la relazione umano-ape, come avviene, come è cambiata nei secoli, no? Dall'arnia che distruggeva tutta la parte delle api per recuperare il miele all'arnia odierna che crea una sinergia incredibile. Lascio a te però spiegare brevemente questa cosa delle arnie. Allora sì, la storia dell'apicoltura è molto interessante. Va nella direzione di rispettare il più possibile l'animale, almeno dell'apicoltura moderna, perché i primi apicoltori e ancora adesso in molte popolazioni che vivono l'apicoltura non come un allevamento ma come una predazione, cosa si faceva? Non conoscendo si smantellava tutto l'alveare e poi alla fine si estraeva il miele con varie tecniche, soprattutto pressatura. Quando poi si è capito che la parte centrale dell'alveare era dedicata alla covata e quindi all'allevamento delle larve, solo la parte laterale era dedicata allo stoccaggio del miele, si è inventato da
e da pochi anni a questa parte, pochi anni insomma poi dipende, il poco e il molto hanno un significato diverso in base all'età anche, si è inventata l'escludiregina, cioè è una griglia di plastica solitamente che viene posta tra la parte dedicata alle api, che è quella più grande, e il melario che è nella parte superiore. E in questo modo la regina, che è più grande, ce n'è una sola per alveare, che è più grande delle altre api, non riesce a passare nel melario. Quindi cosa succede? Che i telaini che vengono posti nella parte superiore non vengono, non vengono deposte le uova dalla regina, e quindi tutta la parte superiore è tutta dedicata dalle api operaie allo stoccaggio del miele. Per cui nell'agricoltura moderna la parte superiore viene presa dall'apicoltore, mentre la parte inferiore viene lasciata a totale disposizione delle api, che così hanno la riserva durante l'inverno. Questo, per chi non conosce l'apicoltura moderna, viene visto magari, l'apicoltore viene visto quasi come un ladro di miele. Invece non funziona così. L'ape è un po' come quelle signore anziane che mi vengono le espressioni in sardo, ma non ve le dico, come quelle signore anziane che accumulano, sono delle accumulatrici seriali. Finché ci sono fiori, loro accumulano miele. Quindi ci sono quelle signore anziane, no, tutte le bomboniere, tutti i pezzettini di carta. Quando facciamo questo esempio ai bambini, tutti dicono: sì, anche mia nonna lo fa, anche mia mamma lo fa, anche io lo faccio, anche se non sono nonna ancora. Le api sono così, quindi finché c'è risorsa, loro accumulano. Quindi se gli apicoltori nelle arnie moderne lasciano la parte inferiore dell'arnia a totale disposizione delle api, le api con l'escludiregina in mezzo continueranno ad accumulare miele, e si possono accumulare fino a 6-7 melari in pila uno sull'altro, e sono tutti di miele stoccato che alla fine all'alveare non servono, perché sono una riserva per i periodi di magra, che però nell'apicoltura moderna difficilmente accadono. Quindi sì, il mondo dell'apicoltura è veramente interessante. Mi piaceva questo esempio perché anch'io l'ho scoperto da un apicoltore buddista che mi ha spiegato questa cosa, e sono rimasto sorpreso, no, di questa relazione umana di reciproca difesa. Ok, a volte rischiamo di andare un po' fuori, però credo che fosse molto importante come esempio. Passo a Paolo perché anche lì la trasformazione, la crisi climatica sta portando una trasformazione nel tuo ambito. A questo punto però vorrei sapere da Sara qual è questo termine in sardo, perché mi incuriosisce molto ed è quel termine che permette un'ottima comunicazione, perché là dove hai detto questo concetto qua, anche mia nonna, quello è il momento giusto per far passare l'informazione, no? Quindi devi dircelo come si chiama. Poi In sardo si dice stuggiasa, cioè accumuli, quindi stuggiare, italianizzato, vuol dire accumulare, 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 premere, premere finché ce ne sta. Grazie, questo perché i termini dialettali sono importanti nella comunicazione, è quello che permettono di comunicare e di entrare in contatto con le persone, no? Da un punto di vista, per esempio, dei prati, io mi occupo da botanico anche di prati, non solo di boschi, era quello che permetteva di confrontarsi con un agricoltore che sfalcia con certe tecniche e con un certo tipo di sfalcio in certi periodi esatti dell'anno che hanno quasi tutti una corrispondenza. Io vengo dal Piemonte e quindi so che è così. Come pure una modalità di altro genere, qualunque a livello di sfalcio, l'altezza, tutte queste cose qua sono cose molto pratiche e poi dopo sono quelle che ci permettono di entrare in contatto con poi chi realmente vive il territorio, e che il ricercatore universitario non gliene frega assolutamente niente di tutto questo, no? Gli interessa di più l'antropologo universitario nel campo della botanica e l'agronomo, no? Perché le vede come cose sorpassate. Interessa di più l'antropologo, ma occorre recuperarli poi nella comunicazione con le persone. Da un punto di vista forestale, invece, chiedo, appunto, torno sull'argomento che ha proposto Fabio, secondo me bisogna, e anche non solo forestale, spurgare da effetti del cambiamento climatico quello che non è cambiamento climatico, nel senso da cattive abitudini, da pratiche antropiche, a volte anche secolari, che invece continuano a rimanere imperterrite, oppure
per esempio, gli incendi. Gli incendi erano sempre fatti per il Mediterraneo, la macchia mediterranea esiste perché il sistema silvopastorale prevedeva proprio di bruciare, no, delle parti di macchia per poi poterle rendere pascolabili. Quindi non è vero che gli incendi che ci sono oggi è colpa del cambiamento climatico. Il cambiamento climatico amplifica la portata insieme all'abbandono del territorio su delle pratiche che sono secolari, no? E quindi questo è un caso. L'altro caso, per esempio, già si è detto dei rimboschimenti, insomma, non è necessario rimboschire sempre dappertutto, è meglio gestire partendo con delle soluzioni basate sulla natura. Ho lavorato proprio su un incendio in Francia tanti anni fa ed era molto chiaro che su certi tipi di suolo i ricacci di corbezzolo, di lentiscolo, facevano quello che fa molto, molto peggio l'uomo andando a ripiantarci sopra le stesse specie. Basta aspettare, controllare 1 o 2 anni. Da un'altra parte il pino d'Aleppo si rinnovava sulle marne, su del terreno che dopo le prime piogge comincia a essere un po' più morbido e lì il seme di queste specie pirofite che sono abituate al fuoco si rinnova. Quindi hai tutto il lavoro gratis. L'altro campo è quello dell'agricoltura, dove si dice, diciamo, la gestione dei corsi d'acqua. I fiumi oggi sono secchi a causa del cambiamento climatico. Adesso non vorrei dire un'espressione un po' volgare, ma non è esattamente così. Se 2/3 del deflusso del tuo corso d'acqua lo usi per innaffiare i kiwi, per il riso, per il mais, il cambiamento climatico c'entra, ma fino a un certo punto. Ecco, quindi il primo lavoro è proprio di scrematura di queste pratiche che vengono sottaciute e anzi il cambiamento climatico è diventato un alibi per continuare a fare quello che fa più comodo, che sia in termini di inazione, sia in termini di così, convenienza economica diretta. Ecco. Strettamente legato ai boschi c'è il discorso che poi dopo, e questo parliamo di Vaia, che è l'argomento che sembra essere l'unico interessante in certe aree alpine, l'argomento non è, diciamo, specie autoctona, no. L'abete rosso è autoctona lì, è stato solo portato in strutture inadatte, quindi coetanee, hanno tutte la stessa età, estremamente dense e senza la mescolanza che in natura esiste con l'abete bianco, col cembo, con faggio, con altre specie. E quindi sono delle pratiche che sono state modificate nel tempo e che hanno fragilizzato una situazione. Un'altra specie che adesso soffre molto, almeno l'ho visto in Appennino che sulle Alpi occidentali, è il castagno. Allora, il castagno è stato portato in giro dai romani, allora non si può dire che sia una specie esotica, almeno è diventata una specie che è presente sul nostro territorio, ma dove al momento dell'importazione e anche dello sviluppo della castagnicoltura era una specie episodica. Quindi era una specie che non formava i castagneti che noi abbiamo visto noi oggi, no? Era presente qua e là ed è quello che succede esattamente. Un castagneto per riprodurlo, cosa devi fare? Devi ceduarlo, devi tagliare le piante, aspettare che ricrescano, no? E su questo ci sono delle grosse polemiche in Toscana, in Appennino, dal punto di vista paesaggistico, ma se non fai così il tuo castagno non lo conservi. Vai in direzione di boschi misti, quindi devi decidere se segui la natura, che sarà una mescolanza col faggio, col cerro, con altre specie quercine, se no, se vuoi mantenere il castagneto, l'apporto antropico diretto è inevitabile. Quindi sono tutte situazioni che si declinano in modo diverso a seconda della realtà che è presente su un certo territorio. Perfetto, perfetto perché hai introdotto quest'ultimo tema e mi sembra che l'abbiamo declinato abbastanza bene. Allora, abbiamo esaurito il nostro tempo, quindi poi pensate una frase significativa se volete per chiudere, ma proprio una frase. Io mi devo prendere 30 secondi poi per fare la chiusura classica. E quindi lascerei un giro velocissimo di pochi secondi a ognuna di voi, un'affermazione finale, uno statement, che mi piace molto questa parola. E vai Viola, giusto per concludere. Sono impreparata. Però dico questa cosa rispetto a quello anche che diceva Sara, rispetto a volte che sia meglio non fare niente. E c'è uno dei miei interlocutori che ogni volta che lo vedo dice sempre fare meno e fare meglio, perché fare meno è fare meglio. Ed è una cosa che mi sembra che lo statement lo lascio fare a lui, così non lo devo fare io.
Ok. Sara? Allora, per me la conclusione potrebbe essere: curiamo molto la comunicazione, facciamo in modo che le decisioni diventino decisioni partecipate e non decisioni di pochi, perché in questo modo, coinvolgendo dal basso, si fa in modo che quella decisione sia una decisione di tutti e che tutti la portino avanti anche con tempi lunghi. Quindi il mio la mia chiusura è sulla comunicazione. Dobbiamo imparare a comunicare in modo efficace. Perfetto. Paolo? Io c'è una massima forestale che tradotto più o meno dice così: conosci la natura, accelera, e potrei dire migliora e favorisci il suo lavoro. Quindi su questo c'è tutto il discorso dei servizi ecosistemici, perché la natura gli servizi ecosistemici riguardano noi uomini, no? Quindi lì nei servizi siamo noi i principali fruitori. Da un punto di vista così generale, la comunicazione, ribadisco quello che diceva Sara, è fondamentale. Dall'altra parte, riuscire a discernere, non completamente dividere quello che è un approccio culturale da un approccio naturale nella gestione proprio degli ambienti. Perfetto, allora nella chat ho messo due link, sono uno al gruppo, alla comunità WhatsApp che abbiamo creato, quindi uno col link entra nella comunità, può interagire, c'è un gruppo di discussione e riceve le notizie. L'altro è il nostro sito, perché sul sito noi continuiamo, qui sul sito troverete soprattutto tutte le registrazioni di queste tavole rotonde che abbiamo fatto dall'inizio, da maggio che ne stiamo facendo, quindi c'è una bella quantità di riflessioni. Se accedete da desktop, oltretutto potete vedere non solo la trascrizione nella lingua che preferite, ma anche delle sintesi e di muovervi velocemente tra i capitoli della discussione. Quindi piattaforma d'apprendimento, seguiteci su Facebook e su LinkedIn e soprattutto, ecco, voglio dire che se qualcuno o qualcuna volesse avere il diploma di Highland Community Manager, è ancora possibile perché abbiamo aperto una modalità nuova, per cui iscrivetevi e però dovete scrivere a info@highcoma.eu poi vi risponderemo su come procedere per la certificazione. Quindi io vi ringrazio perché è andata benissimo, perfettamente, quello che volevamo era proprio questo. Quindi grazie ancora a voi tutte e ci vediamo il prossimo giovedì su questo canale. Va bene, un salutone a tutti e a tutte e a presto. Ciao a Ah, tutti, buona serata. e aggiungo, aspetta che chiudo la registrazione.